Selva oscura, che la diritta via era smarrita. Ahi, quanto a dir qual era e cosa dura esta selva selvaggia e aspra e forte, che nel pensier rinnova la paura. Tante amara che poco e più morte. Per trattar del ben chi vi trovai, dirò dell'altre cose chi vo scorte. Io non so ben ridir com'i vi intrai, tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi chi fui al piè d'un colle giunto, là dove terminava quella valle che m'avea di paura il cor compunto, guardai in alto
e vidi le sue spalle vestite già dei raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni calle. Allor fu la paura un poco queta che nel lago del cor m'era durata la notte chi passai con tanta pieta. E come quei che con lena affannata, uscito fuor del pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guata, così l'animo mio che ancor fuggiva, si volse arretro a rimirar lo passo, che non lasciò giammai persona viva. Poi che hai posato un poco il corpo lasso, ripresi via per la piaggia diserta, sì che il piè fermo sempre era il più basso. Secondo cavinghia. Dico che quando l'anima malnata li vien dinanzi, tutta si confessa, e quel conoscitor delle peccata vede qual luogo d'inferno è da essa. Cignesi con la coda tante volte, quantunque gradi vuol che giù sia messa. Sempre dinanzi a lui ne stanno molte, vanno a vicenda ciascuna al giudizio, dicono e odono, e poi son giù volte. O tu che vieni al doloroso ospizio, disse Minos a me quando mi vide lasciando l'atto di cotanto uffizio, guarda com'entri e di cui tu ti fide, non ti inganni l'ampiezza dell'entrare. E il duca mio a lui, perché pur gride? Non impedir lo suo fatale andare, vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole e più non dimandare. Ora incomincian le dolenti note a farmisi sentire. Or son venuto là dove molto pianto mi percote. Io venni in luogo d'ogni luce muto, che mugghia come fa mar per tempesta, se da contrari venti è combattuto. La bufera infernal che mai non resta, mena gli spirti con la sua rapina, voltando e percotendo li molesta. Quando giungon davanti alla ruina,
quivi le strida, il compianto, il lamento, bestemmian quivi la virtù divina. Intesi ch'a così fatto tormento, enno dannati peccator carnali, che la ragion sommettono al talento. E come gli stornei ne portan l'ali nel freddo tempo a schiera larga e piena, così quel fiato gli spiriti mali di qua, di là, di giù, di su li mena. Nulla speranza li conforta mai, non che di posa, ma di minor pena. E come i gru van cantando l'orlai, facendo in aere di sé lunga riga, così vidi venir traendo guai ombre portate dalla detta briga, per chi dissi: maestro, chi son quelle genti che l'aura nera si gastiga? La prima di color di cui novelle tu vuoi saper, mi disse quelli a lotta, fu imperatrice di molte favelle. A vizio di lussuria fu sì rotta che libito felicito in sua legge per torre il biasmo in che era condotta. E l'esse Miramis, di cui si legge che succedette a Nino e fu sua sposa, tenne la terra che il soldan corregge. L'altra è colei che s'ancise amorosa e ruppe fede al cener di Sicheo. Poi è Cleopatras lussuriosa. Elena vedi per cui tanto reo tempo si volse, e vedi il grande Achille che con amore al fine combatteo. Vedi Paris, Tristano, e più di mille ombre mostrommi e nominommi a dito ch'amor di nostra vita di partille. Poscia ch'io ebbi il mio dottore udito nomar le donne antiche e cavalieri, pietà mi giunse e fui quasi smarrito. I cominciai: poeta, volontieri parlerei a quei due che insieme vanno e paionsi al vento esser leggeri, ed elli a me: vedrai quando saranno più presso a noi, e tu allor li priega per quello amor che i mena, ed ei verranno. Sì tosto come il vento a noi li piega, mossi la voce: o anime affannate, venite a noi parlar. S'altri non niega, quali colombe dal disio chiamate, con l'ali alzate ferme al dolce nido, vegnon per l'aere dal voler portate, cotali uscir della schiera ov'è dido a noi venendo per l'aere maligno, sì forte fu l'affettuoso grido. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tignemmo il mondo di sanguigno, se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poi c'hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, ci tace. Siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il Po discende, per aver pace co' seguaci sui. Amor, ch'al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor, ch'a nullo amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte che, come vedi, ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte,
Caina attende che a vita ci spense. Queste parole d'allor ci fur porte, quando io intesi quell'anime offense, china il viso e tanto il tenni basso, finché il poeta mi disse che pense. Quando rispuosi cominciai, oh lasso, quanti dolci pensier, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parla io e cominciai, Francesca, i tuoi martiri a lagrimarmi fanno tristo e pio, ma dimmi, al tempo dei dolci sospiri, a che e come concedette amore che conosceste i dubbiosi disiri? E quella a me, nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sa il tuo dottore, ma sa conoscer la prima radice del nostro amor tuoi cotanto affetto, dirò come colui che piange e dice. Noi leggiavamo un giorno per diletto di Lancialotto, come amor lo strinse. Soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso, esser baciato da cotanto amante, questi che mai da me non fia diviso. La bocca mi baciò, tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse. Quel giorno più non vi leggemmo avanti. Mentre che l'uno spirito questo disse, l'altro piangea, sì che di pietate io venni men così com'io morisse, e caddi come corpo morto cade.
Era già l'ora che volge il disio ai naviganti e intenerisce il core. Lo dican detto ai dolci amici addio, e che lo nuovo peregrin d'amore punge se ode squilla di lontano che pai al giorno pianger che si more. Quando io incominciai a render vano l'udire e ammirare una dell'alme surta che l'ascoltar chiedea con mano, ella giunse e levò ambo le palme ficcando gli occhi verso l'oriente come dicesse a Dio: d'altro non calme. Le luci sante sì devotamente le uscio di bocca e con sì dolci note che fece me a me uscir di mente. Sì devotamente le uscio di bocca e con sì dolci note che fece me a me uscir di mente, e l'altre poi dolcemente e devote seguitar lei per tutto l'inno intero avendo gli occhi alle superne rote. Aguzza qui lettor ben gli occhi al vero, che il velo è ora ben tanto sottile, certo che il trapassar dentro è leggero. Io vidi quello esercito gentile tacito poscia riguardare in sue, quasi aspettando pallido e umile, e vidi uscir dell'alto e scender giue due angeli con due spade affocate, tronche e private delle punte sue. Verdi come fogliette pur monate erano in veste che da verdi penne percosse traean dietro e ventilate. L'un poco sovra noi a starsi venne e l'altro scese in l'apposita sponda, sicché la gente in mezzo si contenne. Ben discernea in lor la testa bionda, ma nella faccia l'occhio si smarria come virtù che troppo si confonda. Ambo vegnon del grembo di Maria, disse Sordello, a guardia della valle per lo serpente che verrà via via. Un Dio che non sapeva per qual calle mi volsi intorno e stretto m'accostai tutto gelato alle fidate spalle, e Sordello anche: ora avvalliamo mai tra le grandi ombre e parleremo ad esse, grazioso fia lor vedervi assai. Solo tre passi credo chi scendesse, e fui di sotto e vidi un che mirava pur me come conoscermi volesse. Tempera già che l'aere s'annerava, ma non sì che tra gli occhi suoi e miei non dichiarisse ciò che pria serrava. Ver me si fece, io ver lui mi fei. Giudice nin gentil, quanto mi piacque quando ti vidi non esser tra rei. Nullo bel salutar tra noi si tacque, poi dimandò: quant'è che tu venisti
al piede del monte per le lontane acque. Odissio lui, per entro i luoghi tristi venni stamane, e sono in prima vita ancor che l'altra sia andando acquisti. E come fu la mia risposta udita, sordello, ed egli indietro si raccolse come gente di subito smarrita. L'uno a Virgilio e l'altro a un si volse, che sedea lì gridando: su, Corrado, vieni a veder che Dio per grazia volse. Poi, volto a me: per quel singular grado che tu dei a colui che si nasconde lo suo primo perché, che non gli è guado, quando sarai di là dalle larghe onde, di a Giovanna mia che per me chiami là dove all'innocenti si risponde. Non credo che la sua madre più mami, poscia che trasmutò le bianche bende, le quai convien che misera ancor brami. Per lei assai di lieve si comprende quanto in femmina foco d'amor dura, se l'occhio il tatto spesso non l'accende. Non le farà sì bella sepoltura la vipera che il melanese accampa, come avria fatto il gallo di gallura. Così dicea segnato della stampa nel suo aspetto, di quel dritto zelo che misuratamente in core avvampa. Gli occhi miei ghiotti andavano pur al cielo, pur là dove le stelle son più tarde, sì come rota più presso allo stelo. E il duca mio: figliuol, che lassù guarde? E io a lui: a quelle tre facelle, di che il polo di qua tutto quanto arde. Ond'elli a me: le quattro chiare stelle che vedevi staman son di là basse, e queste son salite ov'eran quelle. Com'ei parlava, e sordello a sé il trasse, dicendo: vedi là il nostro avversario, e drizzò il dito perché là guardasse. La vallea era una piscia, forse qual diede ad Eva il cibo amaro. Tra l'erba e fior venia la malastriscia, volgendo ad or la testa e il dosso, leccando come bestia che si liscia. Io non vidi, e però dicer non posso, come mosser gli astor celestiali, ma vidi bene l'uno e l'altro mosso. Sentendo fender l'aere alle verdi ale, fuggì il serpente, e gli angeli di er volta suso, alle poste rivolando iguali. L'ombra che s'era al giudice raccolta quando chiamò per tutto quello assalto, punto non fu da me guardare sciolta. Se la lucerna che ti mena in alto truovi nel tuo arbitrio tanta cera, quante mestiere infino al sommo smalto, cominciò ella, se novella vera di Val di Magra o di parte vicina sai, dillo a me, che già grande là era. Fui chiamato Currado Malaspina, non son l'antico, ma di lui discesi. A miei portai l'amor che qui raffina. Odissio lui, per li vostri paesi giamai non fui, ma dove si dimora per tutta Europa che i non sian palesi? La fama che la vostra casa onora
grida i signori e grida la contrada, sì che ne sa chi non vi fu ancora. E io vi giuro, se io di sopra vada, che vostra gente onrata non si sfregia del pregio della borsa e della spada. Uso e natura sì la privilegia, che perché il capo reo il mondo torca, sola va dritta e il mal cammin dispregia. E lì or va, e il sol non si ricorca sette volte nel letto che il montone con tutti e quattro piè copra ed inforca, che cotesta cortese opinione ti fia chiavata in mezzo della testa con maggior chiovi che d'altrui sermone, se corso di giudicio non s'arresta.
come l'augello intra l'amate fronde, posato al nido dei suoi dolci nati, la notte che le cose ci nasconde, che per veder gli aspetti disiati e per trovarlo cibo onde li pasca, in che gravi labor li sono aggrati, previene il tempo in sull'aperta frasca e con ardente affetto il sole aspetta, fiso guardando purché l'alba nasca. Così la donna mia stava eretta e attenta, rivolta in ver la plaga sotto la quale il sol mostra me in fretta, sicché veggendola io sospesa e vaga, fecimi qual è quei che disiando altro vorria e sperando s'appaga. Ma poco fu tra uno e altro quando del mio attender dico e del vedere lo ciel venir più e più rischiarando. E Beatrice disse: ecco le schiere del trionfo di Cristo e tutto il frutto ricolto del girar di queste spere. Pariemi che il suo viso ardesse tutto e gli occhi avea di letizia sì piene che passar men convien sanza costrutto. Quale ne pleniluni sereni trivia ride tra le ninfe eterne che dipingon lo ciel per tutti i seni, vidi sopra migliaia di lucerne un sol che tutte quante l'accendea come fa il nostro le viste superne, e per la viva luce trasparea la lucente sostanza tanto chiara nel viso mio che non la sostenea. O Beatrice, dolce guida e cara, ella mi disse: quel che ti sobranza è virtù da cui nulla si ripara. La sapienza e la possanza ch'aprì le strade tra il cielo e la terra, onde fu già si lunga disianza. Come foco di nube si diserra per dilatarsi sì che non vi cape, e fuor di sua natura in giù s'atterra, la mente mia così tra quelle d'ape fatta più grande di se stessa uscio e che si fesse rimembrar non sape. Apri gli occhi e riguarda qual son io. Tu hai veduto cose
che possente s'è fatto a sostenerlo riso mio. Io era come quei che si risente di visione oblita e che si ingegna indarno di ridurlasi alla mente, quando io udì questa proferta degna di tanto grato che mai non si stingue del libro che il preterito rassegna. Se mo sonasser tutte quelle lingue che Polimnia con le suore fero del latte lor dolcissimo più pingue, per aiutarmi al millesmo del vero non si verria cantando il santo riso e quanto il santo aspetto facea mero. E così figurando il paradiso convien saltar lo sacrato poema come chi trova suo cammin riciso. Ma chi pensasse il ponderoso tema e l'omero mortal che se ne carca non biasmerebbe se sottesso trema, non è pileggio da picciola barca quel che fendendo va l'ardita prora né da nocchier che a se medesmo parca. Perché la faccia mia sì ti innamora che tu non ti rivolgi al bel giardino che sotto i raggi di Cristo si infiora. Quivi è la rosa in che il verbo divino carne si fece, quivi son li gigli al cui odor si prese il buon cammino. Così Beatrice, e io ch'a suoi consigli tutto era pronto, ancora mi rendei alla battaglia dei debili cigli, come al raggio di sol che puro mei per fratta nube già prato di fiori vider, coverti d'ombra gli occhi miei. Vidio così più turbe di splendori, fulgurate di su da raggi ardenti, senza veder principio di fulgori. O benigna vertù che si l'imprenti, tu te saltasti per largirmi loco agli occhi lì che non t'eran possenti. Il nome del bel fior ch'io sempre invoco e mane e sera tutto mi ristrinse l'animo ad avvisarlo maggior foco, e come ambo le luci mi dipinse il quale il quanto della viva stella che lassù vince come qua giù vinse, per entro il cielo scese una facella formata in cerchio a guisa di corona e cinsela e girossi intorno ad ella. Qualunque melodia più dolce sona qua giù e più a sé l'anima tira, parrebbe nube che squarciata tona comparata al sonar di quella lira onde si coronava il bel zaffiro del quale il ciel più chiaro si inzaffira. Io sono amore angelico che giro l'alta letizia che spira del ventre che fu albergo del nostro disiro, e girerommi donna del ciel mentre che seguirai tuo figlio e farai dia più la spera suprema perché lì entre. Così la circolata melodia si sigillava e tutti gli altri lumi facean sonar lo nome di Maria. Di tutti
tanti volumi del mondo che più ferve e più s'avviva nell'alito di Dio e nei costumi, avea sopra di noi l'interna riva tanto distante che la sua parvenza là dov'io era ancor non appariva. Però non è per gli occhi miei potenza di seguitar la coronata fiamma che si levò appresso sua semenza. E come fantolin che inver la mamma tende le braccia poiché il latte prese, per l'animo che infin di fuor si infiamma, ciascun di quei candori in su si stese con la sua fiamma, sicché l'alto affetto che lì aviano a Maria mi fu palese. Indi rimaser lì nel mio cospetto regina cieli cantando sì dolce che mai da me non si partì il diletto. Oh, quanta è l'ubertà che si soffolce in quelle arche ricchissime che foro a seminar qua giù buone e bobolce. Qui vi si vive e gode del tesoro che s'acquistò piangendo nello assillo di Babilon, ove si lasciò l'oro. Qui vi trionfa sotto l'alto filio di Dio e di Maria, di sua vittoria, e con l'antico e col nuovo concilio, colui che tien le chiavi di tal gloria. Vergine madre, figlia del tuo figlio, umile, alta più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio. Tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore per lo cui caldo nell'eterna pace così è germinato questo fiore. Qui se a noi meridiana face di caritate e giuso intra i mortali se di speranza fontana vivace. Donna, sei tanto grande e tanto vali che qual vuol grazia ed a te non ricorre, sua disianza vuol volar sansali. La tua benignità non pur soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamente al dimandar precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te s'aduna quantunque in creatura è di bontate. Or questi
che dall'infima lacuna dell'universo in fin qui avvedute le vite spiritali ad una, supplica a te per grazia di virtute tanto che possa con gli occhi levarsi più alto verso l'ultima salute. E io, che mai per mio veder non arsi più ch'io fo per lo suo, tutti i miei prieghi ti porgo e priego che non siano scarsi, perché tu ogni nube li disleghi di sua mortalità coi prieghi tuoi, sì che il sommo piacer li si dispieghi. Ancor ti prego, Regina, che puoi ciò che tu vuoli, che conservi sani dopo tanto veder gli affetti suoi. Vinca tua guardia i movimenti umani. Vedi, Beatrice, con quanti beati per i miei prieghi ti chiudon le mani. Gli occhi da Dio diletti e venerati fissi nell'orator ne dimostraro quanto i devoti prieghi le son grati. Indi all'eterno lume si drizzaro, nel qual non si dee creder che s'invii per creatura l'occhio tanto chiaro. E io ch'al fine di tutti i disii appropinquava sì com'io dovea, l'ardor del desiderio in me finì. Bernardo m'accennava e sorridea perché io guardassi suso, ma io era già per me stesso tal quale i volea, che la mia vista venendo sincera e più entrava per lo raggio dell'alta luce che da sé è vera. Da quinci innanzi il mio veder fu maggio, che il parlar nostro ca tal vista cede e cede la memoria a tanto oltraggio. Qual è colui che somniando vede che dopo il sogno la passione impressa rimane e l'altro alla mente non riede, cotal son io che quasi tutta cessa mia visione ed ancor mi distilla nel core il dolce che nacque da essa. Così la neve al sol si disigilla, così al vento nelle foglie levi si perdea la sentenza di Sibilla. O somma luce, che tanto ti levi da concetti mortali, alla mia mente ripresta un poco di quel che parevi e fa la lingua mia tanto possente ch'una favilla sol della tua gloria possa lasciare alla futura gente, che per tornare alquanto a mia memoria e per suonare un poco in questi versi più si conceperà di tua vittoria. Io credo per l'acume ch'io soffersi del vivo raggio chi sarei smarrito se gli occhi miei da lui fossero aversi, e mi ricorda ch'io fui più ardito per questo a sostener tanto chi giunsi l'aspetto mio col valore infinito. O abbondante grazia, ond'io presunsi ficcar lo viso per la luce eterna, tanto che la veduta vi consunsi. Nel suo profondo vidi che s'interna, legato con amore in un volume, ciò che per l'universo si squaterna, sustanze, accidenti e lor costume, quasi conflati insieme per tal modo che ciò che io dico è un semplice lume. La forma universal di questo nodo credo chi vidi, perché più di largo dicendo questo mi sento chi godo. Un punto sol m'è maggior letargo che 25 secoli alla impresa che fe Nettuno ammirar l'ombra d'Argo. Così la mente mia tutta sospesa mirava fissa, immobile e attenta, e sempre di mirar faciesi accesa. A
quella luce cotal si diventa che volgersi da lei per altro aspetto è impossibil che mai si consenta, però che il ben che è del volere obietto tutto s'accoglie in lei e fuor di quella è defettivo ciò che è lì perfetto. Omai sarà più corta mia favella pur a quel ch'io ricordo che d'un fante che bagna ancor la lingua alla mammella, non perché più ch'un semplice sembiante fosse nel vivo lume ch'io mirava, che tale sempre qual s'era davante, ma per la vista che s'avvalorava in me guardando una sola parvenza mutando mio a me si travagliava. Sussistenza dell'alto lume parvemi tre giri di tre colori e d'una contenenza e l'un dall'altro come iri da iri parea riflesso e il terzo parea fuoco che quince quindi ugualmente si spiri. Oh, quanto è corto il dire come fioco al mio concetto e questa quel chi vidi è tanto che non basta dicer poco. Oh, luce eterna che sola in te sidi, sola t'intendi ed a te intelletta e intendente te ami e arridi. Quella circolazione che si concetta pareva in te come lume riflesso dagli occhi miei alquanto circospetta. Dentro da sé, del suo colore stesso, mi parve pinta della nostra effigie, perché il mio viso in lei tutto era messo. Qual è il geometra che tutto s'affige per misurar lo cerchio e non ritrova pensando quel principio dell'indige? Tale era io a quella vista nova, veder volea come si convenne l'imago al cerchio e come vi s'indova, ma non eran da ciò le proprie penne, se non che la mia mente fu percossa da un fulgore che in sua voglia venne. All'alta fantasia qui mancò possa, ma già volgeva il mio disio il velle, sì come rota chi ugualmente mossa l'amor che muove il sole e l'altre stelle.